tutte finché si perde tipo 20 anni della sua vita. Quindi non vede i suoi bambini. Lui è praticamente in autopilota tutto il giorno, cioè è un burattino, è vivo, parla, risponde, ma è una figa, guardatelo perché è veramente bello. Il messaggio di quel film è importante e purtroppo secondo me rischiamo prima o poi di diventare degli amici. Da domani, diamo calma, dai. Adesso stavamo andando bene, ragazzi. Mori. Figa del tomare, va. Ma gli piaceva l'idea di farli soffrire, quelli del Perineo che ogni giorno, ma che abbiamo fatto un sacco di puntate, ma è bello così, devono soffrire quei bastardi di